Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, alla patina d'Allah, la paz de misericórdia, a todo profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sono sempre io, sto fratello Isaac Musa. Alhamdulillah che ci tornati completamente alla nostra serie. Questa volta abbiamo visto la regola dell'Iqfa, la regola dell'Iqfa. Abbiamo detto che volevamo vederlo anche applicato nettamente nel Corano, perché scorsa volta abbiamo visto un po', abbiamo estrapolato alcune parole qua e di là, abbiamo messe, però abbiamo detto proviamo a vederlo dentro il Corano, in un'aya, com'è sto ikfa, com'è che viene gustato, ed eccoci qua, inshallah. E in Surat al-Kahf, nella seconda aya, ci sono tutte le regole che abbiamo applicato finora, un po' qua e di là, ci sono un po' tutte, inshallah. E abbiamo preso questo sura qua, questa aya qua, per vederle un po' tutte, per esercitarci un po' su tutte prima di iniziare il nuovo argomento. Quindi, bismillah, recitiamolo prima. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Alhamdulillah. Quindi vediamo il primo versetto, che cosa abbiamo? Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Cosa vedete? Avete visto qualcosa che abbiamo fatto? Se voi vedete pure in pausa, guardate e noi adesso ve lo diciamo. Cosa abbiamo visto? Alhamdulillah, tutto tranquillo. Andiamo qua, anzala, questa qua è l'ultima regola che abbiamo fatto. In un sakina con za, con zel. Questa qua è la regola dell'ikfa, l'ultima che abbiamo fatto. Vedete che tutte le altre lettere, che sono tutte le lettere tutte le altre lettere dell'arabo, dell'alfabeto arabo che non sono dentro le altre regole che abbiamo visto, fanno tutte parte della regola dell'ikfa, quindi zel, anche essa fa parte della regola dell'ikfa. Quindi che cosa facciamo? Sopprimiamo, nascondiamo, che è cosa di prezioso, quindi sopprimiamo il suono del nun sakina con idgham e facciamo zel, quindi anzala, ok, ala abdihi il-kitaba, tutto normale, walam yaj'al lahu iwaja, tutto normale, alhamdulillah. Poi passiamo qua al secondo aya, che inizia un po' il divertimento, inizia la giostra, la montagna russa, andiamo su e giù, ci divertiamo, andiamo in questo parco qua, siamo stufi di quell'altro, andiamo in quell'altro parco lì, tutto un divertimento, tutto un gioco, Vediamo, qayyiman liyun, cosa abbiamo qua? Qayyima, abbiamo qua un fatatain, quindi stiamo attenti, fatatain, ok, che regola ci aspetta? Vediamo che regola ci aspetta, guardiamo la lettera successiva, abbiamo il lemma, quindi con il tanwin e il lemma, abbiamo detto che abbiamo la regola dell'idgham, e con lemma, il lemma e il ra sono quelle senza la ghunna. Abbiamo detto che l'idgham è diviso in due parti, con la ghunna o senza ghunna. Lam e ra sono senza ghunna, invece mim, nun, waw, ya sono con la ghunna. Alhamdulillah. Quindi qua cosa facciamo? Senza la ghunna, qayyiman liyun, quindi veloce, qayyiman liyun. Proprio non senti né nun sakina né nessun ghunna, nulla. Qayyiman liyun, veloce, passato, l'abbiamo fatto. Andiamo avanti. Qayyiman liyun dhera baqsan. Qua un'altra fatatain, quindi dice ok, cerchiamo di stare attenti, qua c'è qualche altro divertimento. Qual è questo divertimento qua? Vediamo qual è la prossima lettera. Un shin, shin, anche lui shin, anche lui fa parte della lettera delle ultime regole che abbiamo visto. Quale è? Ikhfa, ok, anche lui fa parte della categoria dell'ikhfa come zel. Quindi sopprimiamo, nascondiamo, nascondi il tuo tesoro, il mio tesoro. Come il Signore degli Anelli, il mio tesoro, il tuo tesoro, vuoi nascondere? Sopprimi, nascondilo, mettilo sotto,
lo nascondi con la hunna, quindi che cosa diventa? لينذر بأسا شديدا. Qua abbiamo, che cosa abbiamo qua? Un altro patate, subhanallah. Però la regola cambia, qua abbiamo visto, qua abbiamo visto il dram, poi qua il gioco è cambiato, abbiamo visto il fa, e qua cambia ancora il gioco, subhanallah. Ritorniamo a idgham, però con una cosa diversa, con una regola diversa, con qualche aggiunta, questa aggiunta qua, con la hunna, Qua abbiamo l'idgham senza la hunna, qua abbiamo ikhfa e qua abbiamo l'idgham con la hunna. Cosa diventa? Shadidam min. E qua abbiamo il nun sakina. E cos'è che viene dopo nun sakina? Il lem, quindi cosa diventa? Anche essa idgham senza la unna. Quindi potete vedere tutta la montagna russa, un su e giù, proprio le onde che ti prendono. Un surfista dice, mamma mia, mashallah, qua c'è una bella onda, prendiamola. Ma poi un'altra onda più grande, dice, mashallah, questa onda qua, la prendiamo, la prende. Dopo ne arriva un'altra, dice, qua sono nel mondo delle meraviglie per lui. Quindi ci stiamo divertendo. Un sakina abbiamo visto fatta il tanwin, qua l'abbiamo visto applicato con un sakina, min ladun, non min, proprio min ladun wa yubashshira al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. E qua un altro divertimento, qua c'è un altro divertimento. Qual è il suo divertimento qua? Ajran, e qua cos'è? Il ha, ho detto anch'io c'ho qualche problema con la ha, però è soltanto questione di pratica. Su questione di pratica ti alleni, nessuno è perfetto, nessuno nasce capace, ci si allena. Ajran hasana. Quindi qua abbiamo fatatain, dice ok, fatatain, prima abbiamo giocato quel gioco lì, abbiamo giocato quell'altro gioco lì, adesso che gioco ci aspetta? Adesso ci aspetta il gioco del Izhar. E hanno detto che per Izhar sono tutte le lettere che provengono dalla gola, tutte le lettere che provengono dalla sgola, sono tutte le lettere del Izhar, tutte le lettere del Izhar. Quindi Ajran Hasana, qua quindi non fai nessuna, nulla di complicato, Izhar è chiarezza, vogliamo sentire un sakina o il tarwin, chiaramente, fammelo chiaramente, Ajran, nessuno khunna, non nascondi nulla, non fai nessuna fusione, non fai nessun cambiamento, no, lo voglio chiaro, semplice, fammelo chiaro e dopo proseguiamo, fammelo chiaro e procediamo, fammelo chiaro e amici come prima, Ajran Hasana, mi ha fatto chiaro, alhamdulillah, possiamo essere amici come prima. E qua ovviamente manca Iqlab che è la conversione, e quando è che avviene la conversione? Ogni volta che troviamo un nun sakina, un tanwin seguito con la ba, quindi c'è cos'è che diventa invece di fare, invece di diventare un suono come la nun, ma diventa un suono come la mim, non an ma mim, ok? MashaAllah, alhamdulillah. Ok, siamo un po' divertiti, ora ritorniamo un po' sui nostri passi, ritorniamo a quello che abbiamo promesso in questa lezione qua. In questa lezione qua abbiamo promesso le regole del mim silente. Ok, vediamolo sto mim silente qua, vediamolo. Bismillah, le regole del mim silente. Cosa ci dice? Ok, dice che le regole della mim silente, anche se hanno le stesse regole della izhar, idgham e ikhfa. Cos'è che ci manca? Però manca tranne però iqlab, la conversione, perché la mim è già mim di suo. E l'iqlab abbiamo detto che scambiava il nome, convertiva il suono della n in m, nel suono della mim. Ok, quindi lui è già mim di suo, non c'è bisogno di diventare mim, quindi il club non c'è, ok? Quindi
cosa diventa ovviamente che quindi ci sono le stesse regole, il dirham, tranne iqlab, izhar, ikhfa. Ok, uno può dirsi, ok, ma come faccio a riconoscere quali sono i dirham della nun o tanwin con l'idgham della mim, oppure izhar della mim da quelli del nun sakina, come faccio a distinguere queste robe qua? E quando diciamo mim silente, come la nun silente, vuol dire mim sakina, mim con lo skun, mashallah. Come facciamo a distinguere queste due cose qua? I sapienti hanno detto, come potete leggere, i sapienti hanno detto che dato che la mim, il suono della mim proviene dalle labbra, quindi cosa diventa? Il ram della labbra, ikfa della labbra, idhar della labbra. E labbra in questo caso qua diventa shafawi in arabo shafawi, quindi ilham shafawi, idhar shafawi, ikhfa shafawi. Quindi quando senti shafawi sai già che è della mim, quando senti soltanto idgham, dici ok, idgham, nun sakina, tanwin, alhamdulillah. Invece quando senti un'aggiunta, shafawi, dici ok, qua cambia il discorso, qua cambia il gioco e qua siamo nella parte della regola della mim. Adesso andiamo a casa della mim, prima abbiamo giocato a casa del nun sakina e tanwin, adesso si va in trasferta, si va a casa della mim, un po'. Non si può sempre giocare a casa di uno, si deve anche dare in trasferta, dare possibilità anche all'altro di fare la sua prestazione, presentarci la sua presentazione, Ok. Ok, la prima regola che vediamo è quella dell'idgham, quella dell'idgham. L'idgham abbiamo visto che vuol dire fondere insieme, fondere. In questo caso qua che cosa che fondiamo? Che cosa che fondiamo? Fondiamo la mim con la mim. Cioè, come fondiamo la mim con la mim? Fondiamo la mim con la mim. Quindi ogni volta che abbiamo la mim sakina, che è seguita da un'altra mim, facciamo l'idgham. E questa idgham qua viene con la hunna. In questo caso qua non c'è l'idgham senza la hunna. Per la mim l'idgham è con la hunna. Vediamo, bismillah, vediamo alcuni esempi. Potete vedere, abbiamo qua la mim, sakina con lo skun, e qua abbiamo un'altra mim, quindi facciamo l'idgham, fondiamo, perché è brutto dire brutto cavoli, no, non ci sta, no, fondi insieme, semplice, alhamdulillah, ammada, brutto, stesso suono, ammada, fondi insieme. Poi qua abbiamo, vedete, poi qua abbiamo kasabtum, qua abbiamo che cos'è kasab? Un qalqala, alhamdulillah, un qalqala. Vi ricordate ancora il qalqala? Kasabtum lakum ma kasab, kasabtum lakum ma. Cioè, qua abbiamo voluto mettere il sakina per far vedere che quando che è lo skun, quando diciamo silente vuol dire lo skun. Però di solito nel Corano, come abbiamo detto, lo troviamo così, per dirti che qua c'è una regola che devi applicare. Invece quando lo vedi così vuol dire che devi farlo con chiarezza, però abbiamo messo soltanto per fare un esempio, per rendere l'idea, inshallah. Però di solito lo troviamo così nel Corano, senza lo skun sopra, però ti dice che c'è lo skun e devi applicare una regola, che è silente, gli devi applicare una regola. Quindi kasabutum laukum, qua invece avevamo dovuto mettere lo skun perché diventa kasabutum, non c'è nessuna regola che si applica, kasabutum. Dopo vedremo la regola che si applica, c'è la sua regola perché diventa kasabutum,
lakum ma, e anche lui dice fallo con chiarezza, quindi potete già capire che dice chiarezza, il har, chiarezza, vediamo, chiarezza, rendimelo suono chiaro, kasabutum, abbiamo già anticipato quella lezione lì, kasabutum lakum ma, qua diventa ara aitum ma, dire ara aitum ma, cavoli brutto, ara aitum ma, no. Rendilo insieme, rendi la registrazione bella, rendilo buono, uno sta recitando, subhanallah, va, e legge, ara aitum, ma, rendilo insieme, inshallah, rendilo buono, rendilo divertente, mettici un po' di, un po' di spezie, rendilo divertente, rendilo buono, rendilo gustoso, ara aitum, ma, subhanallah, ara aitum, ma, ok. Ora come potete vedere, ogni volta che abbiamo l'idgham al-shafawi, sulla mim vedete che c'è il shadda è questo 3 forma rovesciata, questo qua, shadda, che fortifica il suono. Vedere ogni volta che abbiamo questa regola qua, quando si apre questa regola qua, abbiamo il shadda. Quindi possiamo anche dire che ogni volta che abbiamo il shadda si applica la regola dell'idgham, e questo qua può essere sia per l'idgham, subhanallah, sì, questo qua può essere per l'idgham, quello iniziale, quello del nun sakina o tanwin, oppure anche la regola dell'idgham al-shafawi, e sta a voi, basta guardare se è mim qua, se è mim silente, idgham shafawi, se è tanwin nun sakina, idgham normale, non al-shafawi, questo è qua il trucchetto. Ora vediamo qualche applicazione di questo, subhanallah, in questa regola qua che abbiamo visto. Ok, ora questo è il Surat al-Baqarah, ayah numero 64, vediamo, leggiamolo insieme, recitiamolo, più leggerlo, recitiamolo, vediamo cosa ci dice. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم. Visto? Qua puoi fermarti, alaikum, qua abbiamo i segni per fermarti, i segni dello stop, come abbiamo detto, e qua i sfili che dice puoi fermarti o non fermarti, però è meglio non fermarti, ti dice, quindi rileggiamolo. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. Ok? Quindi vediamo quello che abbiamo visto finora, le regole che abbiamo visto adesso nel mim shafawi. Abbiamo qua thumma, c'è shadda, non c'è il mim prima, questo qua è il suo shadda normale. Tawallaytum, eccolo qua, cosa c'è qua? Un mim sakina, come avete visto, ve l'ho detto, e qua possiamo, che di solito lo troviamo senza lo skun sopra. Vediamo se fa vedere, ok. Senza lo skun sopra, ma lo troviamo così, visto? Senza lo skun sopra. Eccolo qua, infatti, eccolo qua. Senza lo skun sopra e pam, eccolo di qua. Un altro mim, qui 2 mim, shadda, eccolo lì la shadda, quindi mim, thumma tawallaytum min. E qua cos'è sta mim qua sopra? Poi ne abbiamo un nun sakina, qua il ba, qua il ba, non l'avevamo visto prima, però l'abbiamo visto adesso, che è iqlab, dice convertimelo, iqlab, ecco si è presentato, prima non l'abbiamo visto sotto il capo, però si è presentato qua.
iqlab, quindi cosa fai? Sostituisci il suono del nun, che sarebbe min, in min ba'di, ok? No. Quindi abbiamo thumma tawallaytum quindi abbiamo due min ba'di, thumma tawallaytum min ba'di, quindi poi abbiamo qua dhalika, alhamdulillah, tutto normale, falawla fadlullahi alaykum, qua normale, wa rahmatuhu lakuntum, qua cos'è? È la penultima, diciamo che è la penultima regola abbiamo fatto, che abbiamo fatto, ikhfa è la penultima regola che abbiamo fatto, perché c'è il ta, quindi law kuntum. E qua abbiamo mim, mim sakina con l'altra mim, shadda sempre lì, quindi law kuntum, idgham law kuntum, quindi fondi, perché la stessa mim è brutto dire due volte, quindi le fondi assieme, law kuntum min al khasirin, ok? Law kuntum min al khasirin, leggiamo un'altra volta, recitiamo un'altra volta, col tajwid che abbiamo imparato finora, quindi lo abbelliamo con gli abbellimenti che abbiamo imparato finora, con le tecniche di abbellimento che abbiamo imparato finora, e abbelliamo questa aya qua, alhamdulillah, abbelliamola come si deve. Bismillahirrahmanirrahim, bismillah. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم. Qua abbiamo Allah, vi ricordate? Allah, abbiamo detto che Allah è solito il lemmo e il ra quando diventano forti, quando diventano deboli. Per il lemmo abbiamo detto che diventa forte soltanto per il nome di Allah, per il nome di Allah. E dopo c'è un'eccezione quando falla forte e quando falla debole. Quando anche si fa forte, quando si fa debole, rispondete parte. Allora, si fa forte, mettete pure in pausa se volete, si fa forte quando lo precede il damma o il fatah. Quando precede il damma, come in questo caso il damma o il fatah, allora diventa Allah, diventa forte. Invece se lo precede il kasra, diventa Allah, diventa normale, leggero. Quindi qua diventa forte, duro. Fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lakum min al khasirin. L'abbiamo abbellito bene, abbiamo abbellito con quello che abbiamo imparato finora, alhamdulillah, mashallah. Questo qua è chiose, questo qua condividiamo, in questa serie qua stiamo imparando il tajwid, abbiamo iniziato dalle basi, abbiamo iniziato dall'alfabeto, perché prima di iniziare a leggere devi conoscere l'alfabeto, è da qui che abbiamo iniziato, dall'alfabeto, alif, ba, ta, sa, abbiamo iniziato da questi qua, fino a iniziare a metterli insieme, subhanallah. Ora siamo a un buon punto, ci stiamo abbellendo, ci stiamo divertendo, stiamo giocando, stiamo dribblando, quando sei bello allenato le cose diventano divertenti da fare, sei lì che fai un doppio passo, subhanallah. Questo qua è chiostra, ragazzi, e inshallah questa qua è la lezione per oggi, questa qua è la regola che abbiamo imparato per oggi, quindi mim, idgham al-shafawi, idgham della labbra, perché è della mim, ok? E se il video vi è piaciuto, se la lezione vi è stata utile, lasciate pure un like e condividete, perché abbiamo detto che forse c'è qualcuno che lì sta cercando anche lui di apprendere questa conoscenza qua, vuole imparare a leggere il Corano, dice non voglio farmi sfuggire questa opportunità qua di poter guadagnare soltanto leggendo alif, ba, ta, guadagnare in 10, avere i doni moltiplicati per 10 soltanto perché abbiamo letto alif, ba, ta, subhanallah, moltiplicare tutte queste lettere qua che abbiamo letto finora. Abbiamo letto questo qua, dopo abbiamo letto quella di Suratul Kahf, questo qua, subhanallah, è tutto un guadagno, quindi condividete il guadagno, condividendo il guadagno anche voi guadagnate, subhanallah, è tutto guadagno su guadagno, piramide, guadagno, non so,
non ci si perde nulla, quindi condividete, lasciate pure un like e se è la prima volta che venite a incontrare questo canale qua, su quello che facciamo. Come abbiamo detto, abbiamo iniziato dalle basi, alif, ba, ta, dall'alfabeto arabo, fino ad essere qua, è tutto sulla nostra playlist, quindi guardate, inshallah, questo è quello che facciamo. Quindi nella prossima lezione, nel prossimo video, la chios, Isaac Musa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.